Le ristrettezze imposte dall'emergenza sanitaria provocata dal coronavirus hanno obbligato a sospendere e rinviare in altra data la tradizionale sfilata dei carri allegorici per le vie di Monfalcone, mentre la cantata del signor Anzoletto, assieme alla sua sposa con la supervisione del notaio, si è tenuta regolarmente ma all'interno del Consiglio Comunale, riservata alla stampa e a poche persone dell'organizzazione del Comune. Cambiano i tempi, ma signor Anzoletto non perde la verve, tipica di colui che ogni anno battezza a dovere prima i foresti, cioè quelli che tirano le fila italiane e poi Friul-Veneto-Giuliane, poi nella seconda parte del testamento coloro che hanno un peso importante per tutta Monfalcone. Da Cantata è così e tutti, nessuno escluso, devono ascoltare le parole di signor Anzoletto, nel massimo silenzio e senza fiatare. Bastone e carota, ma in salsa bisiaca, quell'idioma dalla parlata veneta che colpisce senza lasciare prigionieri. In tempi in cui tutti si prendono troppo sul serio, la Cantata mantiene viva la cultura locale, tramandata negli anni senza muffa ma con tanta polpa.